Allora sono uscite Mi sembra settimana scorsa Queste divise Earned edition Yes Earned edition Sono le divise che si sono Earned Guadagnati Facendo i playoff La scorsa season Quelli che hanno fatto Il Mickey Mouse playoff Dai vediamo Vediamo allora Sedicesimo posto Miami La vista l'altro giorno Non l'ho vista l'altro giorno Gialla è particolare Sui Miami Non riesco a inquadrarla bene Perché proprio Miami Gialla la vedo strana Vero? Anche a me ha fatto Stranissimo Ma che divisa è quella Non sapevo neanche cosa fosse Poi ho scoperto Dele Earned edition E poi mi sembra Che avessero fatto Una domanda A Jimmy Gli hanno chiesto Ma giallo banana Oppure giallo mango Una roba del genere E lui ha detto No Giallo oro Come il trofeo Delle finali Delle finali Sì esatto Una roba del genere E a me piace In realtà Perché se la vedi Con quegli occhi Con quella mentalità Hanno senso Loro erano gli underdogs Sono arrivati fino Alle finali NBA E questa A maglietta color oro Se la sono guadagnata Assolutamente In tutto per tutto Poi Clippers Sincero non mi piace Il grigio così Mi sa proprio di spento È un po' come i clippers Sono un po' spenti No? Per assurdo È per loro La divisa Capito? Mi li simboleggia molto Un po' spenti Non so Questo grigio Non mi fa impazzire Mi ricorda un po' Il pigiama Oh mamma mia Andare in campo È anche bella Però così Boh Non attira Ah vista così Non lo so Vista su un giocatore Avrei magari Un'altra impressione Un altro giudizio Fa strano Fa strano Cioè È proprio Cioè Allora è vero Che il grigio Secondo me Non l'abbiamo mai visto Su una Su una squadra A parte forse Minnesota Però Minnesota C'è le altre Colore Oltre al grigio Sulla maglia Questo qua è proprio Il grigio e il bianco Cioè È più spento Infatti leggete il commento sotto Maybe Maybe è il grigio O maybe È il fatto che Quasi tutte le divise Gli uniformi di Clippers Hanno lo stesso design Ma questa Questa divisa Sicuramente È mancato il colpo Cambiamo il designer Mannaggia miseria Quattordicesimo posto Utah Jazz A me piace Colore un po' particolare Un po' un verde Questo qua Non sembra Un verde esotico Non sembra che Quei si atto Lo Supersonics Per questo mi piace Sì è vero Sembra un po' Si atto il Supersonics Infatti leggete Scusate sotto Eh sì Esatto Mi sembra di aver già visto Questa divisa Ma forse anche Aiuto Ce l'ha avuta Una divisa simile Nel passato Sai Questo verde così Mi sembra Mi sembra anche Molto appartenente Alla squadra In qualche modo A me non fa in realtà Impazzire Però vabbè Chiuso Ecco io Sono un po' Lili Diciamo Sì e no Non la prenderei Ecco No Se fosse da Acquistare Oh estiva Fila Della Cassano Sixth Fa strano Vedere la campana La campana Fa stranissimo Vedete abbiamo gli stessi commenti Lascia un po' desiderare Insomma Va bene Sì tutta bianca Così la campana Va bene Ma perché la campana Io sono ignorante Magari avrà qualche rimando Alla città O qualche rimando Stolk Ma non ti so dire Just rockets Non la devono indossare Perché Se ne dovrebbero vergognare Perché sono penultimi Con 16 Semplicemente clean Anche secondo me A me piace un sacco Vabbè Ma è difficile andare a sbagliare Cioè sbagliare con dei colori del genere Sono cattivi Forse è un contrasto un po' forte Eh perché se ne sbaglio C'erano una maglia simile Ma a rocket smica tipo Contornato col bianco Non lo so A me in realtà piace E mi immagino Adesso Magari non esprime Tutto il suo potenziale Perché non ci sono i tifosi Ma in uno stadio Tutto rosso E nero Questa maglia è figa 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 Secondo me Dallas È uguale Old Questa è quella Che avevano qualche anno fa Forse Sì Non è quella dell'anno Tipo quando hanno vinto Il titolo Non è praticamente identica Sì È uguale Infatti dicono che Questo Mentre questa Sembra Ricorda Di molte Delle Divise Di Dallas Con il dettaglio Del colletto È unico Sì Boh Non mi fa impazzire Neanche questo Sincero È un po' Piatta Esatto Già ho visto C'è nulla di nuovo Oh Ma che Sembrano praticamente Guare È infatti È simile a quella di Dallas Ma il logo È tagliato A metà Diciamo Ma perché esistono Ste maglie Ma infatti Io le ho visto E ho detto Mi piace Sì no no Ci sta Infatti Io però le ho visto E ho detto Boh In che senso Ci sono altre maglie Da fare Va bene Sì Esatto Però c'è Ah è molto Un'americanata Però a me Il concetto piace Con alcune Hanno cannato Completamente Almeno sto vedendo Forse le uniche Le uniche due Che roccherei Sono Miami E Ius Denver Nuggets Oh a me invece Questa piace Tu i due piccone Esatto Sto pensando La stessa cosa Del comitato Che ho fatto lì Sono un grande fan Del logo Il logo a doppio colore Anche a me piace Secondo me è qualcosa Di diverso Fatto bene Concordo Non mi dice molto Mi sa un po' Tipo quella dei Clippers Portland E questa invece Mi garba un po' Di più Non lo so perché Il grigio ha più senso Ha più senso Quale il grigio Perché ci sono degli altri colori Ma anche vederla Mentre hanno giocato Secondo me Mi garba un po' di più Questo Mi piace un po' di più A me il grigio Fa sempre un po' It's very clean look Vorrei vedere il red Vabbè Che ci fosse del rosso sopra Sì Che il grigio Della metà sopra Più scuro del grigio Sì sì È più scuro Di quella sotto Cioè sono tipo Quattro tonalità diverse Eh infatti Forse un po' troppe Vabbè Orlando Che ha fatto i playoff Quindi ha bisogno Di una nuova maglietta Orlando ha sempre fatto Maglie belle Secondo me Eh questa è bella C'è poco da dire Con le stelline lì a destra Un po' old Simple Nice Sì no Mi piace Sì C'è Orlando come design Il designer C'è dietro a Disney Secondo me Hanno qualcuno Che sa fare bene Le cose Fabi dice Che per Portland Avevano finito il colore Quello che rimaneva Boston Celtic Anche questo Mi sembra uguale all'altro È uguale Ah basta Hanno cambiato Tipo ha messo qua Al posto del bianco Hanno fatto Prendi il colore Un po' più scuro Plaf E si è diventato Con il verde Un po' Forse con il campo E con i tifosi Cioè con lo stadio Ci sta bene Questa maglia Ma magari viste anche Mentre giocano Ci stanno Però Non lo so Però vista così Non mi fa impazzire Ma non hanno già Una maglia nera così simile Per questo Io lo dico Cioè che mi sembra Non mi sembra nulla di nuovo No Non mi sembra Hanno una nera Che però Cioè Cioè che non sono quasi male Mi sembra sia nera O se non è nera È verde Molto Molto scuro Indiana Pacers Anche questa Old Secondo me Mi piace Sì Con la vecchia Dei tempi di Reggie Miller Aveva le righe verticali Queste invece Sono più I raggi del sole Che per la bambina Mi piacciono le interpretazioni Di Nick Carine Questa mi piace Indiana ci ha preso Secondo me Sì Sì Retro ma non troppo Brooklyn Bellissima È strano Quell'effetto Sembra ricavato È strano Ma Non mi dispiace Raga Questa è bellissima Secondo me Io solo un dettaglio Dico che non mi piace Perché Per il resto Secondo me Tanta roba Il bollino Attorno al numero Cosa mi significa Il bollino Boh le hanno fatte Tutte un po' Uldi Secondo me Parla da biliardo Esatto Quel pallino lì Da palla da biliardo Per me è un no Proprio il resto è bella Soprattutto Tutte quelle righe Da ricamato Che sto dicendo Però Raga Questa mi piace Tantissimo Los Angeles Vabbè Vabbè Solo perché C'è le bronne Sennò stavano Quattordicesimi No Non è vero Però Tipo È la mamba Jersey Infatti Sì Esatto Il nero Giallo viola È Sempre Ci sta bene Ecco Sempre Sempre Figo Sì Sì Mi luoghi Bax Mi Dai Non vedo Dietro il lato Perché Quelli sono Le copie Del Cervo Se potessimo Vederla di lato Magari avrebbe più senso Però così O con i pantaloncini Secondo me Non è male Non è male Ma mi sembra Esatto Mi sembro Poi esagerato Cioè Alla fine Vedrà così davanti C'hai Durami Qua Durami Toronto Raptors Così così Il blu Il blu Mi fa strano È un viola È un viola Un po' È un viola Sì Secondo me è un viola Ma si vede male Un po' Dall'immagine A me piace Sì Forse Non prima Non prima Esatto Non prima Da quando è iniziata La scritta triangolare Cioè Appunta così Le hanno fatte sempre Bella A Toronto Secondo me Cos'è Dall'anno Che hanno vinto il titolo Che hanno tirato fuori Un paio Del playoff Che erano tanta roba Ma Fabio piace un sacco Ma Figa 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 Forse Top Top 3 Top 4 Qual è la tua preferita A me fanno impazzire Brooklyn Lakers E quella E quella Top 3 Top 3 Top 3 Io faccio Indiana E i Rockets Però mi piacciono anche un sacco No no Io vado di Indiana Denver E I Raptors Mi piace di più i Rockets Del Di Toronto Metto Toronto Quarta Rockets Terzo Lakers Secondi Brooklyn A me piacciono Portland Bella Nets E Lakers Senza un ordine C'è proprio così Tre Tre E li butti lì in mezzo Quindi Vabbè Hanno fatto questo Earned Edition Vabbè Un po' buttate lì Forse Un po' così Giusto per Se le sono guadagnate Come dice il nome Come dice Filo E Un po' così